questa sera in penombra passa accanto a me. Cerco cose nascoste ai dotti e ai sapienti anche a me. Un venticello leggero possa soffiare su noi e sussurrarci ancora che ci sei. Benedici, benedici, benedici anche me. Benedici, benedici, benedici anche me. Viviamo dentro un mondo perduto e disorientato di frammenti che non sappiamo più utilizzare. Dio invece è sempre molto attento ai frammenti, al granello di senape, alla pecora perduta, allo spicciolo della vedova. E in un momento di crisi, come oggi, Dio ci chiede di partire dai frammenti e dai dettagli per riprendere il cammino e la nostra dignità. Donaci fede come un granellino di senape che sposta i monti e sradica i gelsi. Donami fede anche quando ti cerco senza trovarti, quando vado senza sapere dove. Donami fede quando sveli il mio segreto e divento più trasparente. Donami fede per continuare a resistere e per camminare con uno sguardo diritto. Donami fede per prendere il largo senza sapere dove. Diceva Gesù: a che cosa possiamo paragonare il regno di Dio o con quale parabola possiamo descriverlo? È come un granello di senape che quando viene seminato sul terreno è il più piccolo di tutti i semi che sono sul terreno, ma quando viene seminato cresce e diventa più grande di tutte le piante dell'orto e fa rami così grandi che gli uccelli del cielo possono fare il nido alla sua ombra. Il regno di Dio è paragonabile all'arbusto della senape, una pianta comune, non appariscente, considerata addirittura infestante, temuta per i minuscoli semi che, trasportati dal vento, facevano nascere la senape nei luoghi più impensati. Il regno di Dio non splenderà come il cedro, ma come la senape, nell'orto di casa, tra gli ortaggi, una pianta tanto comune da non attirare neppure l'attenzione. Oggi si celebra il seme, il granello, il lievito, la piccolezza che mettono le gemme. Ci è detto che a noi spetta il cammino lento del fare, del crescere e portare a maturazione i germogli. Noi non salveremo il mondo, ma gli uccelli su quel piccolo alberello verranno e ci faranno il nido. Possiamo vivere e possiamo ospitare. Dio ama la piccolezza, il seme, il lievito, il fiore del campo, la città più piccola. Cresce il seme e non lo sai, che tu dorma, che tu vegli. Lui cresce. Non è facile imparare a dormire, a stare un po' calmi, a non agitarci troppo. Almeno qualche volta, però, dovremmo smettere di esprimere le nostre opinioni. Almeno qualche volta dovremmo non far sentire la nostra voce o dire non lo so. La nostra potenza e la nostra grandezza lasciano Dio indifferente. Vorrebbe trovare in noi uno spazio di libertà, un ramo che sia riparo e un posto per cantare.
Gesù ci invita a rispettare la vita e la sua lentezza, il suo ritmo fatto di solstizi e stagioni, di arsure e piogge, di sole e gelo. Come un uomo che getta il seme sul terreno, che dorma o vegli, di notte o di giorno, il seme germoglia e cresce, come egli stesso non lo sa. Non accelerare, non forzare la primavera, non snaturare la vita. Rischi di perderne il colore e il sapore, il colore dei fiori sbocciati, il sapore del grano maturo. Se solo saprai guardare quel granello di senape, preso anche come misura della tua fede, diventerà albero rigoglioso e forte, riparo e ombra, luogo dal quale si potranno sentire gli uccelli cantare, le cose cantano, cantare la vita. Grazie a chi come un seme rende il mondo migliore, semplicemente vivendoci. La tua debolezza è la tua forza, resisti con pazienza. Guardiamo questa terra, presenza così docile, così offerta. Guardiamo com'è calmo l'albero che si erge, diritto oppure storto. Calmo il fiore che muore, calma l'erba che spunta. Guardiamo come la terra desidera proprio ciò che lo spirito sogna. Da oggi siamo tutti custodi di questo giardino e come un contadino non guardiamo indietro. Non c'è un avanti e un indietro nei campi, ma soltanto i due solstizi dell'anno e la pazienza in mezzo. Da oggi questa è la nostra scelta d'amore. Ascoltiamo il segreto della terra che riceve il seme, il segreto del seme che accoglie il germoglio. Ascoltiamo la più minuscola vibrazione dello spingere della radice che spacca la terra, cercando l'aria e cercando la luce. Ascoltiamo la natura che geme, che non è ribelle, non è perversa, è se stessa. Accetta la morte perché sogna sempre e solo la vita. E allora possa la via crescere con voi, il vento essere alle vostre spalle, il sole scaldare il vostro viso e possa Dio tenervi nel palmo della sua mano. Prendetevi tempo per amare, perché questo è il privilegio che Dio vi dà. Prendetevi tempo per essere amabili, perché questo è il cammino della gioia. Prendetevi tempo per ridere, perché il sorriso è la musica dell'anima. Prendetevi tempo per amare Dio, amare la vita e amarci fra di noi, con molta, molta tenerezza, perché la vita è troppo corta per essere egoisti. Conti i passi del mio vagabondare, le mie lacrime nell'otre tu raccogli. Tu conti i passi del mio vagabondare, le mie lacrime nell'otre tu raccogli. Conti i passi del mio vagabondare, le mie lacrime nell'otre tu raccogli. Tu conti i passi del mio vagabondare, le mie lacrime nell'otre tu raccogli. Parlami al cuore, dai senso al mio vagare, col tuo sorriso di perdono e di mitezza forte. Tu conti i passi del mio vagabondare, le mie lacrime nell'otre tu raccogli. Tu conti i passi
del mio vagabondare. Le mie lacrime nell'oltre tuo raccogli. Metti una luce